Questa è la modalità auto voce rec. Abbiamo un MP3 a 192 kbit per secondo il built-in mic sensitive. La sensibilità del microfono è impostata su voce automatica, l'impostazione focus wild è disattivata. In caso di microfono esterno sarebbe sempre voce automatica. Il VOR è disattivato e i filtri sono disattivati. I microfoni sono puntati opposti alla mia bocca. Sto spostando il registratore. Ora i microfoni sono puntati a 50 cm dalla mia bocca. Questa è modalità Auto Music Rec MP3 192 kB per secondo. La sensibilità è per la musica in automatico. Il focus wide è disattivato. External input è su voce media, anzi automatica. Il VOR è disattivato e i filtri sono disattivati. I microfoni sono distanti 30 cm dalla cassa acustica, quindi ipotizziamo un concerto. Questa è la modalità riunione. Questa è la modalità riunione. Abbiamo sempre un MP3 a 192 kbit per secondo, la sensibilità del microfono è media, il focus wide è impostato su wide perché deve captare segnali audio provenienti da più direzioni. In caso di microfono esterno è sempre impostato sulla voce media. Il VOR è disattivato ed è impostato un NCF come filtro di registrazione. Quindi va a tagliare tutte le frequenze alte e le frequenze basse, amplificando però la voce audio della persona. I rumori vengono attenuati e questa è la terza prova. Questa è la modalità seminario, i microfoni sono opposti a chi parla. Ora sono rivolti verso chi parla a una distanza di 50 cm. Ora sono a una distanza di 1,5 m. L'impostazione del seminario ha impostazioni di sempre MP3 192 kbit per secondo, è impostato la sensibilità su voce media, il focus wide è impostato su focus perché ha bisogno in questa modalità di registrare la persona che sta parlando, quindi se siamo in un'aula sarebbe il professore o in caso di riunione l'interlocutore interessato. In caso di microfono esterno è sempre impostato su voce media, il VOR è disattivato e l'NCF è impostato cioè il filtro di registrazione è impostato sempre su NCF. Quindi va a tagliare le frequenze alte e le frequenze basse migliorando l'audio vocale. Questa è la modalità note vocali. Ho il microfono a 20 cm dalla bocca, i microfoni puntati verso la mia bocca. In questa modalità viene impostata una registrazione di MP3 a 128 kbit per secondo. La sensibilità della voce è bassa perché comunque avendo la bocca vicino ai microfoni, se fosse alta andrebbe a distorcere l'audio. La modalità focus wide è disattivata. In caso di microfono esterno la voce viene settata bassa, il VOR è sempre disattivato e invece in questo caso il filtro di registrazione è LCF, cioè va a tagliare tutte le frequenze basse. Questa è la modalità intervista.
il formato MP3 128 kB per secondo, la sensibilità del microfono è impostato su voce media, il focus wide è in off, in caso di input esterno va sempre impostato su voce media, il VR è in off e il filtro di registrazione è NCF, quindi taglia tutti i suoni a frequenza elevata, tranne le voci e i suoni a bassa frequenza. Questa è una modalità in scena 1 con impostazione LPCM a 44.1 kHz, la sensibilità del microfono è impostata in voce automatico, l'ampiezza è in off, i filtri sono disabilitati e il VR è disabilitato. I microfoni sono posti alla mia bocca. Così i microfoni sono in direzione della mia bocca e il registratore è appoggiato sulla scrivania, sempre isolato però dal piano. Questa è in modalità MP3 a 192 kbit per secondo, la sensibilità rimane uguale, l'ampiezza rimane uguale, i filtri disabilitati e il VR disabilitato. Così il registratore è puntato verso la mia bocca, appoggiato sul piano. Così è in modalità MP3 128 kbit per secondo, sensibilità sempre in automatico, l'ampiezza in off, i filtri off e il VR in off. Microfono posto alla bocca. Ora appoggio il microfono sulla scrivania e vediamo come cambia. Abbiamo dei rumori ambientali, dovrebbe registrarli perché vedo i simboli sul display che aumentano anche se sto zitto. Questa è la modalità in MP3 48 kbit per secondo, sempre la sensibilità per la voce automatica, ampiezza off, i filtri sono in off e il VR è in off. Il microfono posto alla mia bocca, ora lo appoggio sulla scrivania. Ecco, questa è la mia voce, i microfoni sono puntati verso la mia bocca a 30 cm dai microfoni. Questa è la modalità sempre scena 1, impostato però a LPCM a 44,1 kHz. L'unica cosa modificata è la sensibilità al microfono, che da automatico l'ho passata in high. Così ho posto alla mia bocca, ora i microfoni sono puntati verso di me. Vediamo che riesce a percepire anche i rumori ambientali, non c'è nessun filtro impostato e il VR è disattivato. Questo è in modalità sempre scena, LPCM a 44.1 kHz, la sensibilità della voce è stata modificata in in medium. L'ampiezza viene sempre lasciata disattivata, il filtro anche, il VR anche. Questo è l'audio opposto alla mia bocca e questo è l'audio verso la mia bocca. Vediamo che sul display, se non alzo tanto la voce, comunque i valori rimangono bassi, cosa che invece prima in auto e in high il microfono andava al massimo. Questa è modalità scena 1, rimane invariato il formato di registrazione, la sensibilità l'ha abbassata in low, l'ampiezza è stata lasciata in off, i filtro off e il VR off. Vedo che sul display i cursori sono bassi, adesso la bocca è rivolta opposta ai microfoni, adesso invece l'audio proviene frontalmente, cioè i microfoni sono in direzione da dove arriva l'audio. Vediamo che anche i rumori ambientali non li capta tanto. Questa è la modalità sempre scena 1 in LPCM 44.1, la sensibilità la lascio in automatico, però sono andato a modificare la focalizzazione. Ora è impostato con il microfono focalizzato, il filtro ancora non è attivo e il VR non è attivo. Questo è l'audio proveniente dalla mia bocca, cioè in direzione
della fonte audio a 30 cm dalla bocca. Questa è la modalità sempre scena 1, LPCM 44.1. La sensibilità dei microfoni è lasciata in automatico, l'ampiezza di registrazione è impostata su ampia, non più soffocalizzata. Il filtro è disattivato e il VOR è disattivato. I microfoni sono posti alla bocca, così sono in direzione della bocca. Vengono acquisiti dei rumori ambientali. Questa è modalità sempre scena 1, LPCM 44.1 kHz, la sensibilità del microfono in voce è automatica, l'ampiezza è disattivata, il filtro è impostato NCF e il VOR è disabilitato. Adesso l'audio proviene non direttamente sui microfoni perché ho posto alla bocca. Ora metto il registratore, adesso in direzione di dove proviene l'audio. È impostato un filtro NCF, quindi lui va a tagliare tutte le frequenze alte, ma lascia la voce e le frequenze basse. Questa è la modalità sempre scena 1, LPCM a 44.1 kHz, sensibilità dei microfoni in voce automatica, l'ampiezza in off, ma il filtro è stato impostato LCF, quindi lui va a tagliare tutte le basse frequenze e i ronzii e rumori di vento. Adesso l'audio proviene opposto ai microfoni e se lo metto in direzione della bocca. Questo è l'audio a 30 cm dai microfoni, con l'impostazione del filtro LCF. Questa è la modalità scena 1, LPCM, quindi non è un file, non viene compresso né niente. La sensibilità del microfono è sempre in automatico, l'ampiezza è impostata in focalizzata con un filtro LCF e il VOR è disattivato. Questo è il parlato sulla scrivania in direzione della bocca. I rumori ambientali vengono percepiti poco. Questa è in modalità uguale a prima, quindi LPCM 44.1 kHz, la sensibilità del microfono sempre in automatico, l'ampiezza focalizzata ma col filtro NCF. Questo è opposto alla bocca e ora in direzione della bocca, sempre a 30 cm. Il VOR è disabilitato. Sto facendo dei rumori ambientali. Questa è modalità scena 1, LPCM 44.1 kHz, sensibilità microfono voce automatica sempre, l'ampiezza è impostata su ampia col filtro NCF impostato. Così in direzione della bocca a 30 cm di distanza dai microfoni. Vediamo che vengono percepiti quasi tutti i rumori vocali e alte frequenze, invece le basse frequenze vengono tagliate. Modalità scena 1, LPCM 44.1, sensibilità voce sempre automatica, l'ampiezza su ampia e il filtro in LCF col VOR disattivato. I microfoni sono posti alla mia bocca, ora li mettiamo in direzione. Questo è l'audio come si sente con i microfoni direzionati verso la fonte audio. Rumore ambientale a frequenze alte. Questa è modalità scena 1. Abbiamo dei rumori ambientali, il VOR è attivato, però in MP3 48 kbit per secondo. Questa modalità è l'unica modalità che registra in modalità mono. Adesso l'audio è opposto alla bocca, adesso metto
il registratore sulla scrivania rivolto verso l'audio. Ci sono diversi rumori ambientali, così almeno proviamo la registrazione. Infatti non va in pausa come registrazione. Va in pausa, subito va a registrare perché sono talmente alti i disturbi che lui percepisce come se fosse audio. Fantastica questa funzione del VOR, è molto comoda, non per me, perché a me serve che l'audio segua il video, perché poi i tagli li dovrò fare io, però per chi deve fare un'intervista o un discorso dove si deve prendere delle pause, questa funzione è molto utile perché quando ti soffermi a pensare lui mette in pausa e poi riparte da solo. Questa è una modalità con microfono esterno o quelli da camicia, quindi sono a 20-30 cm sotto dalla mia bocca. E non sono impostati nessun filtro, nessuna ampiezza è impostata, anche perché mi è stata messa il microfono con sensibilità automatica, quindi per poter utilizzare il focus o ampiezza devo andare a disabilitare automatico e impostare i valori alto, medio, basso. Appena inseriamo un microfono esterno il registratore lo rileva subito, infatti ci fa subito impostare i suoi parametri di sensibilità microfono. Questa è modalità scena 1 con la sensibilità al minimo, ho impostato un filtro NCF e l'ampiezza in modalità off. E il formato è il non compresso, quindi l'LPCM 44.1 kHz. Il microfono è sempre quello esterno, messo a 30 cm dalla bocca. In questa modalità è sempre scena 1, però abbiamo l'LPCM 44.1 kHz impostato, la sensibilità sempre bassa con l'ampiezza focalizzata e il filtro è impostato in NCF. In questa modalità è sempre LPCM 44.1 kHz, la sensibilità del microfono esterno è in bassa, l'ampiezza è su focalizzata e il filtro è spostato in LCF col VOR disattivato. Io posso muovere il registratore e lui non percepisce alcun fastidio. In questa modalità ho lasciato tutto invariato tranne la focalizzazione che l'ho messo su ampio. Il microfono non l'ho spostato, è sempre sotto di me, però ho impostato che il microfono deve essere in modalità ampia, quindi va a percepire tutti i suoni. Calcolando che un microfono singolo non penso che cambi tanto, perché comunque la modalità ampia è per i microfoni integrati a doppio microfono, quindi va a registrare diciamo a 360 gradi, invece questo qua rimane sempre un microfono singolo, è impostato nella stessa posizione. I filtri non sono impostati e se andiamo a vedere con l'NCF. Questa modalità rimane sempre invariata, sensibilità al microfono bassa, il formato non compresso, con modalità ampiezza messo in ampia e il filtro in LCF. Prima era in modalità NCF, adesso rimane con la focalizzazione in ampio, il volume microfono sensibilità in bassa e sempre il formato non compresso. Ci sono diversi rumori ambientali, vediamo se si percepiscono. Questa modalità è la modalità note vocali autoimpostata dal sistema, quindi non ho impostato nulla. Il sistema ha impostato un MP3 a 192 quindi
Ok, una cosa che stavo adesso notando è che se durante la registrazione io schiaccio Option, posso andarmi a modificare in diretta il filtro registrazione, il VR, l'impostazione dell'ingresso esterno, la focalizzazione e la sensibilità del microfono. Che però in questo caso non mi interessa perché la sensibilità del microfono è incorporato, non mi interessa fare l'impostazione ingresso esterno. Il filtro di registrazione è impostato su LCF, il VR è disattivato e l'ampiezza è disattivata. Quindi questa qua è la modalità nota vocale con il microfono esterno sempre attaccato a una camicia o comunque a 30 cm sotto la bocca. Il formato che l'ho impostato in mono, quindi MP3 48 KB monocanale. Ci sono diversi rumori ambientali. Quindi sto simulando come se dovessi registrare un video per YouTube.